Ciao, sono il dottor Fabrizio Pedretti. Ci siamo visti la settimana scorsa in un video in cui ti parlavo di bruxismo e dei modi in cui si può diagnosticare. Ti ho parlato dello scanner intraorale. Ti faccio vedere da che cosa è composto. Fondamentalmente è una telecamera collegata ad un software specializzato nel ricreare immagini in 3D della tua bocca. Andiamo a vedere come funziona. Facciamo partire l'acquisizione della telecamera. Come vedi, l'immagine che si è creata è un'immagine che noi possiamo valutare in 3D, ingrandire, ci può dare dei dettagli della forma e delle usure eventualmente presenti sui tuoi denti ed essendo archiviabile è possibile poi confrontare le diverse scansioni nel corso del tempo. Se tu dovessi avere dei dubbi sullo stato di usura dei tuoi denti, ti invito a prendere un appuntamento e a chiedere eventualmente una visita con lo scanner intraorale. Liberiamo il tuo sorriso.